Cremito riguarda il motor divane di Roma per il 41esmo derby di Trotto dotato di 55 milioni. Ha vinto Attina guidata da Franco Albonetti. La corsa sulla distanza di 2.600 metri era valida come tris straordinaria. Combinazione vincente 5-19-12. Agli 8 vincitori sono toccati 5.616.885 allire ciascuno. 19 i cavalli al via. Ed ecco la conclusione commentata da Alberto Giubilo. Ai 300 conclusivi c'è una rottura nel gruppo che coinvolge i due cavalli della Chira. Entrano indirittura Bezzuglio, Alessio, Atina con Ionio in corda e Rivasco all'esterno. Cede Bezzuglio, viene fortissimo Atina attaccata da Rivasco e Alessio. Rivasco finisce Atina, secondo Rivasco, Terzo Alessio, poi Bezzuglio, Ionio, su una linea Cervo e Relax, poi Apparato, Plegias che è rientrato, Fion, Nicla, Scenario, Rendu, Nebbiolo, Rodengo.